Lo male Bellice Due, bellice Il video è morto No, pero Ma qua Ma com'è scabiato Fatalo... Com'è vera? Ma come sta questo? E' scoppiato! E' scoppiato! E' scoppiato! Mauri come sono questi? Come sono questi? No, lui è... E' anticappato! E' scoppiato! E' scoppiato! E' scoppiato! E' scoppiato! E' scoppiato! E' scoppiato!